Te l'ho detto, sempre crederci, let's go, sempre crederci, te l'ho detto che ci abbiamo il fuoco del santo Antonio Letto Let's go, frene, dove ci buttamo? Mi segua, vede il fascio rosa? Sì, il fascio rosso, no, no, il fascio rosa quello là, eh sì sì, il fascio rosa Bravo e non rida sotto i baffi per favore Top 15, dai, top 15 è abbastanza tranquilla Dipende, allora, io l'ho vista a lei giocare, ho un po' avuto paura No, però qua sto succulento Sta succulento, mi fa un po' paura Le lascio al sopra Lì sopra l'ho fingato? Sì, le lascio al sopra a lei, io vado sotto, eh Sti attento a non esporsi troppo, eh, poi ci... No, ma io qua faccio anche gli 1v2, muoverà No, aspetta gli 1v2, io non credo che li fanno No, c'è sta gente qua Non calma, no Lì dentro Io direi subito le pusciagli e le faglie la festa, che non se l'aspettano Andiamo a fare la festa? Siamo rossi, siamo Guarda Tiragliele, tiragliele Sono qua, sono qua Ma prima di andare avanti con il video, ragazzi, volevo ricordarvi il nuovo gusto in uscita di Level Up Il Cactus Ice È un gusto incredibile, ragazzi Un mix di arancia, fragola e limone Un gusto pungente, ma allo stesso tempo davvero interessante da assaggiare E come vedete, ragazzi, nella sua nuova confezione, davvero molto colorata, è anche spettacolare da tenere insieme a tutti i vostri Level Up da collezione Esce il 29 agosto alle ore 18 e oltretutto, come al solito, c'è una nuova promozione Con il codice XIUDERONE avrete il 30% di sconto su qualsiasi vostro acquisto Ma andiamo subito ad assaggiarlo Mezzo litro d'acqua Un misurino di prodotto Già lo sapete Chiudete bene lo shaker Stringetelo E poi Shake, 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 shake Et voilà Il nostro Level Up è pronto ad essere assaggiato Andiamo assieme Come sempre è un profumo davvero incredibile È pazzesco Wow Wow Non si smentiscono mai Anche il Cactus Ice è assolutamente da provare, ragazzi Buono, buono, buono Mi raccomando, 29 agosto, ore 18 30% di sconto con il codice XIUDERONE Level Up Fatto dai gamer Per i gamer Mi sono levato 50% 27, 38, 28 Craccato Bianco Ancora bianco, morto No, mi sta a sparare qualcuno che non c'entra anche a**o Che c'hai bot 26 blu, a quello che ti insegue Eh, l'avevo one shottato Non c'è storia EASY EASY Mi servono quegli scudini È tutto suo Io non ho preso una botta che sia una Se vuoi dirigo io, eh Se no ti lascio fare a te Allora, guarda qua, guarda qua Vedi come vado? Venga qua Allazzo io Venga qua Perché vai in giro con un rift in mano, mi scusi? Eh, perché non si sa mai Stai sparando con le, col motosega Non sparare con la motosega Venga, venga Ci sparano invece, ci sparano Sono sopra là Chi che ci spara? Da là in fondo, da là in fondo Non scoprirti, non scoprirti No, no, non serve riftare Vieni, vieni Ma lei sta mangiando, sta mangiando? No Cosa si sta mangiando, mi scusi? No, no, un attimo Ho assaggiato Che cosa? Ma non lo so che minona che mi ha portato Un coso, il cervello di mucca Ma non può essere il cervello di mucca, mi scusi Venga qua, cervello di mucca Perché, perché La domenica mi lasci sempre sola Per andare a vedere la partita Di pallone, perché? La domenica non sborri con me No, ma non credo che Se trovo una donna che sborri è pericoloso Io glielo dico A me quelle piacciono Lei l'ha mai provato il cinturino? Il nostro pon? Quello è favoloso Non lo metto in dubbio Ma non sono attirato Cioè lei ha provato invece il Tre giorni dopo sembravo dottor house Ah, frene, frene Non fare nulla No, no, non uscire Devi stare nel bush Non ti devi muovere Fermo, fermo Vai, vai, lei sarà lo Basta, basta così Non uscire dal bush Ma che basta, ma che basta Ma che basta Ma che basta Lo spari Il coniglio è morto, il coniglio è morto Vai su questo, vai su questo Vai, vai, vai Arrivo, arrivo, arrivo Morti tutti e due Mamma mia Lo si A uno non so quanto gli ho levato Secondo me non li ha presi Però va bene Let's go, let's go No, faccia let's go Venga con me Non di qua Non di qua Non di qua Venga di qua Ci sparano, ci sparano Sì, sì, venga di qua Sali, andiamo Ci moriamo, ci moriamo Ma come è possibile? Non ti preoccupa Mitraglietta Porco Sali su questo fottuto furgone Aspetta, aspetta Che mi sto facendo Fa delle magie Le magie del guascio Finalmente Puoi vedere Le magie del guascio Vieni, vieni, vieni Ma cosa sta facendo? Non si strozzi Venga Si concentri solamente a raggiungere questo cespuglio Perfetto, perfetto Che mitra hai? Ce l'hai l'Aug? Ma che c'ho, ma che c'ho qua Le mutandine rosa c'ho Ok Tutte smerdate No, per favore C'ho la merda delle mutandine Non dica Sotto qui Niente, niente, niente Tranquillo Era white Quello lì sotto Aspetta un attimo Fammi fare una sforchettata E di una sforchettata I bucatini Non si sfoghi Lo sai come si usa Quell'arma questa qua Che c'è in mano Esatto Esatto È molto più preciso Si basta, basta Non dobbiamo farci vedere Non dobbiamo farci vedere Smetti di sparare nel bus Vabbè, mi rimango due bucatini E mangi due bucatini Non è una partita così facile Era proprio obbligatorio Eh, meh, lo sfogo Va bene, va bene, va bene Va bene, va bene Ma quello è il fuoco di Sant'Antonio Che sta dicendo Ok, una riftato Una riftato E si butta su di noi No, no, non ti muovere Non ti muovere Non sparare Potremmo avere gente dietro Tranquillo Questo ci fa paura Questo qua Questo qua dietro 32 blu 48 blu Craccato Entro io Craccato Morto L'altro Voglio quale avanti Colpiscilo Freni, colpiscilo Morto Craccati, morti, morti Eh, ma non Craccato, zio Non posso salvarti Non ti mettere da me Non ti mettere da me Non ti posso salvare Ci muoio se ti salvo Non ti preoccupa Bravo, guarda che mossa Ti stai a mirare Scusa se non ti parlo Gamerlietti Brutta Perché ti sei preso la corona Per flexare le corone Perdo, eh Te lo dico Non posso vincere questo game Sì che puoi vincere Ah, non posso Tu puoi vincere Tu puoi vincere Tu ce la puoi fa Tu sei l'uxuterista Eccoli Sono no Con quello dietro è finita Tira fuori le palle Vai Vai così Vai Oh mio Dio Te l'ho detto Sempre crederci Let's go Sempre crederci Te l'ho detto Che ci abbiamo Il fuoco De Santo Antonio Let's go Let's go Porca tu Gli spacco il culo Caro Sono troppo forte Il no build Non c'è storia